Brodo digitale. Le immagini che si scambiano in fretta, i messaggi, si leggono le notizie, pubblicità, ancora le feste natalizie, un nuovo canale, la vita indiretta. Tutto scorre, l'isola è vicina, il tempo va piano, è lento, la nomination si avvicina. Grande fratello, ora il monitor è spento. Accendo, scommetto con Dio, la terra, Gaza, una striscia di sabbia, due occhi di lama e qualche lacrima di rabbia. Cambio frequenza, il carnevale di Rio, destra, sinistra, conosci te stesso, Miss Italia e Miss Velina, Bugs Bunny, tronista di successo, il pensionato che tiene il rosso in cantina, linea verde, linea blu e ancora pubblicità. Premo il pulsante pausa, il tempo è fermo, mi alzo e guardo dentro lo schermo. Solo il filosofo non si è accorto che Dio non è ancora morto.